Giri, qua zoom e allontano Qua stoppi e accelli Così in parte zoom E qua stoppi e riparti E non stoppa mai, va bene Ma c'è il volume No, no, sono quattro ore e andiamo Grande forno, grande forno Paripi andro e riuniti говорить Na? eh Sì è che guardi, hai quant'è un tralio ora C'è un paolo, c'è un altro game Quindi sei la che tant'è adesso dicevoquai, cominciare Grazie a tutti. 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 a tutti.